Nel paese delle pulcette. Il paese delle pulcette è un vecchio materasso abbandonato in fondo al giardino. Le pulcette ci abitano da tanti anni. Oggi è il compleanno della pulcetta grassa. Tutte le altre pulcette del paese sono invitate a fare festa nel buco al centro del materasso. Sarà la prima volta che si incontreranno tutte. Per l'occasione, la pulcetta grassa ha preparato deliziose torte alla polvere di materasso. Ha appeso piccole lanterne colorate e ha installato un potente giradischi per la musica. Infatti, è risaputo che le pulci adorano ballare e saltellare dappertutto. Finalmente suonano la porta. Yuhu! Grida la pulcetta grassa. Devono essere i miei ospiti! E si precipita ad aprire. Una volta aperta la porta, osserva attentamente le altre pulcette. È sorpresa perché si aspettava che fossero bianche e grasse come lei. Che delusione! Fissando una pulcetta che le stava davanti, le chiede con voce contrariata: Perché tu sei magra come un grissino? La pulcetta magra non sa proprio cosa dire. Guarda la sua vicina e le chiede: E tu, perché sei gialla come una banana? Offesissima, la pulcetta gialla si volta verso la sua vicina. Perché hai gli occhi così grandi? Assomiglio a un gufo. Un gufo? Non sapendo cosa rispondere, la pulcetta con gli occhi grandi si guarda intorno e dice alla sua vicina: Quanto a te sembra che tu abbia i trampoli al posto delle gambe. Confusa, la pulcetta dalle gambe lunghe chiede allora alla sua vicina: E tu, che cosa fai con questi colori? Somiglia a un pappagallo! La pulcetta multicolore si gira verso la pulcetta grassa e chiede a sua volta: Dimmi tu piuttosto, perché sei grassa come un ippopotamo? Che domanda sciocca! Esclama la pulcetta grassa dimenticandosi che era stata lei a farla per prima. Non lo so, sono nata così, un po' grassottella. A sua volta, la pulcetta magra risponde: Non lo so neanch'io, sono nata così, un po' magretta. E anch'io sono sempre stata gialla dalla testa ai piedi, tutto qui, dice la pulcetta gialla. Io ho gli occhi della mia mamma, afferma la pulcetta con gli occhi grandi. Appena nata avevo già le gambe così lunghe, dice l'altra pulcetta con aria imbarazzata. Anch'io sono nata tutta colorata, dice la pulcetta multicolore con un sorriso timido. Allora la pulcetta grassa conclude soddisfatta. Entrate, sembra proprio che non possiamo farci niente, non possiamo farci niente. Andiamo a ballare! Gridano tutte le altre pulcette e dopo queste profonde riflessioni si precipitano tutte sulla pista da ballo e si mettono a saltellare di qua e di là. Perché nel paese delle pulcette, come tutti gli altri paesi del mondo, non si può scegliere, si nasce come si nasce, uno diverso dall'altro. Soltanto le pulci non lo sanno.